Consapevolezza, mazzina, consapevolezza, mazzina, consapevolezza, mazzina. Questa è la casa, attenti, non entrate, attenti a questa casa. Silenzio, siamo in lutto, in questa casa si sentono fuoci, sospiri, lamenti, i sogni vengono turbati, tu, si cerca di sgacciarli, ma nessuno ci riesce, in questa casa c'è qualcosa di vivo. Non, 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 non. Elisabeth, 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 Elisabeth! Corri qui! Elisabeth! Elisabeth! Sorella! Sorella! Elisabeth! E' un diamo, l'ho staccello, Elisabeth! Hai mai visto il mondo a destra in giù? Tutto fa il diverso. Guarda, i miei colori sono più vivi. Che bellezza! Che bellezza! Prima anche tu a guardare il mondo a destra in giù. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Di Sansara e Nirvana, fra tutte queste tu sei ora la bella, potente fanciulla della terra delle Dachini. Dal profondo del cuore ti ricordo, proteggimi ti prego, col tuo gioioso abbraccio. Che l'ha ucciso, dov'è il suo corpo? Che l'ha ucciso, dov'è il suo corpo? Corri innanzi verso il dosso, fai un balzo ai miei baglioli, poi ti figgi a farmi passare il retro di quel sogno che ti ha sempre fatto scappare. Che l'ha ucciso. Che il ha ucciso, dov'è il suo corpo? Che il ha ucciso, dov'è il suo corpo? Che l'ha ucciso, dov'è il suo corpo? Grazie a tutti. Oh, le charmante. Tu a qui fai vos prospis, ses regards calmes et ronds. L'identre qui tempere, a tour de l'échafaud. Tu a qui sa qui le coin de la venduieuse, les pieds jaloux, cacha les pierres précieuses. Grazie per la visione.